sing a song of gladness and cheer. Sing of gladness and cheer, for the time of Christmas is here. Is here. Look around about you, look around, look and around, see. Around and see. What a world of wonder this world can be. Sing a Christmas carol. Sing a Christmas carol. Sing a Christmas carol. Terra con tutto il baccano che fate. Ecco, prendete. Grazie, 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 buone feste, buone feste. Ecco ragazzi, abbiamo un'altra casa. Forza, correte, ecco, ora questa, brigatevi. Sembrano gemiti infernali. Ma perché non lasciano la gente in pace? Lavora, Cratchit! Buon Natale! Via di qui, parassiti! Sanguisughe! Accidenti, e chi è? È Babbo Natale. Alla forca, Babbo Natale! E Babbo Natale le ricambia l'augurio. Vada, refero! Addio, Babbo Natale! Frottole. Insolenti canaglie venire qui con queste assurdità natalizie. Attento, Cratchit. Io faccio presto a farti piangere. Fiamme d'inferno e dannazione. Non sanno che io qui mi sto ammazzando di lavoro. Caro zio Ebenezer, non so dirti la gioia di vedere la tua bella faccia sorridente. Ah, sei tu. Buon Natale, zio. Dio ti salvi. Dio mi salvi dal Natale. Sono tutte frottole. Natale è una frottola, ma via. Non dirai sul serio. Mi hai mai sentito scherzare? Evviva è Natale. Che motivo hai per esultare? Sei un poveraccio. Che motivo hai tu per lagnarti? Sei ricco. La parola ricco non esiste. Io sono un meno povero. Non essere così pessimista, mio adorato zio. E come non esserlo quando vivo in un mondo pieno di idioti che si augurano buon Natale l'uno con l'altro?
cos'è Natale se non un'occasione per trovarti con un anno in più e molte illusioni in meno? Se dipendesse da me, nipote, qualunque idiota che andasse in giro col buon Natale sulle labbra lo farei arrostire vivo dentro un tacchino e gli metterei una corona di vischio sulla bara. Lo dici tanto per dire. Tu va avanti col tuo Natale, io vado avanti col mio. Tu non hai un Natale. Non importa. E non sedere sul mio registro, me lo sciupi tutto. E poi lasciami in pace, nipote. Abbi il riguardo di non venire a trovarmi nelle ore di lavoro. Levati. La sera della vigilia di Natale non si deve lavorare. È un peccato di avidità, un insulto agli uomini devoti. Eh sì. Grazie, Bob Cratchit. Se dici un'altra parola, Cratchit, festeggerai il tuo Natale perdendo questo impiego. Sì, signore. Scusi, signore. Sei proprio un grande parlatore. Mi chiedo perché non ti butti in politica fra i chiacchieroni. Su, via. Non adirarti. Vieni a pranzo da me domani. Non avevi già abbastanza problemi. Dovevi andare anche ad ammogliarti. Ma perché, in nome di Dio, ti sei ridotto a questo? Mi sono innamorato di mia moglie. Se c'è una cosa al mondo più nauseante di un buon Natale è l'ipocrisia di legarsi a vita con una femmina che devi mantenere. Ed ora Dio, caro. L'invito resta. Sei sempre il benvenuto, giusto come il Natale. Addio, t'ho detto addio. Buon Natale, zio. Anche a te, Cratchit, e alla tua famiglia. Grazie, signore. Auguri alla signora. Ah, zio, anche buon anno. T'ho detto addio! Scusi, signore, ma sono le 7. Esatto, Cratchit. Beh, io non vorrei sembrarle sfacciato, signor Scrooge, ma le sarebbe di molto disturbo darmi il mio salario? Il guaio con te è che l'unica cosa a cui pensi sono i piaceri. I piaceri e le dilapidazioni. Vorrai certo tutto il giorno libero domani, suppongo. Beh, se per lei va bene. No, signore, non mi va bene per niente. E non è affatto giusto. Però se ti trattenessi la giornata di stipendio, ti sentiresti certamente una vittima. Ma non hai pena di me, è vero che devo pagarti lo stesso anche quando non lavori. Ma è il giorno di Natale, signor Scrooge, viene solo una volta l'anno. È un misero pretesto per derubare un uomo tutti i 25 di dicembre. Io non pago denaro sonante perché tu goda negli ozi. Io apprezzo molto la sua generosità. Di la mia debolezza. Io sono un martire di questa mia prodigalità. Non solo ti do un Natale libero, ma te lo devo anche pagare. Va bene, fannullone. Grazie, signore. Ma vedi di venire più presto il giorno dopo! Senz'altro, signore. Grazie infinite. Oh, ed buon Natale, signor Scrooge. Togliti dai piedi e porta via con te il tuo maledetto buon Natale! Oh, scusi tanto, signore. Senza offesa, Altro scellerato. 15 scellini a settimana, moglie, 5 figli e ancora va parlando di un buon Natale. Cavolfiori, bellissimi! Belle, belle!
Katie, tesoro. Finn! Ma siete gelati. Ho fatto tardi. Il signor Scrooge e io avevamo del lavoro molto urgente. E allora, che cosa vi piace di più, eh? A me quella bambola là in fondo. A me piace tutto. Oh, ma bravo! E non c'è niente di particolare? No, non importa, papà. Sarà per un'altra volta. Finn, tu sei un filosofo e un gentiluomo. E io ho 15 scellini nel borsellino. 15 scellini? Sì, 15 scellini. Questo significa che la famiglia Cratchit passerà un Natale bello come quello del Lord Mayor di Londra. Oh, quanto mi piace quella bambola. Christmas children peep into Christmas windows. See a world as pretty as a dream. Christmas trees and toys, Christmas hopes and joys, Christmas puddings rich with Christmas cream. Christmas presents shine in the Christmas windows, Christmas boxes tied with pretty bows. Wonder what's inside, what delights they hide, but till Christmas morning no one knows. Tu hai 5 figli, Bob, 5, uno scellino. Grazie, John. Won't it be exciting if it snows? Belle salsicce! Belle buone! I suppose that children everywhere will say a Christmas prayer till Santa brings their Christmas things. Ecco, miei cari, era l'oca più bella che avevano. Anche la meno cara. Christmas children live in a Christmas daydream, waiting for the magic to unfold. Wondrous things to eat, every Christmas treat, rich or not, the Christmas pot of gold hypnotizes children young and old. Creda, signor Cratchit, tanti come siete, 6 mele, un penny e un regalo. Io avrei preferito quella bambola. Io invece le arance. Il 1846 è l'annata migliore. È eccezionale. Si sente dal prezzo. Ecco il prezzo. Grazie, signor Bisse, e auguri di buon Natale. Auguri a lei. Con questo farai i punch migliori del mondo e solo per 2 penny la pizza. Il punch di Natale è una specialità di Cratchit. Quattro pezzi per un budino? È scandaloso! E papà! Apro io! Eccoci! A mani piene! Era proprio ora che arrivaste. Cominciavamo a pensare che passaste il Natale fuori. Christmas children hunger for Christmas morning. Christmas day's a wonder to behold. Young ones' dreams come true, not so young ones too. I believe that story we've been told. Non avete lavorato solo voi. Guardate cosa ho fatto io. Christmas is for children, young and old. Buonasera. Buonasera, signore. Abbiamo il piacere di parlare col signor Scrooge o col signor Marley? Per me, signore, non è un piacere parlare con nessuno di voi due. E il signor Marley è morto ormai da 7 anni. 7 anni fa, proprio in questa notte, morì.
Siamo certi che la generosità del signor Marley viene perpetuata dal socio superstite. Ah, signor Scrooge, senta, nella ricorrenza di queste festività si desidera più che in ogni altra occasione di provvedere in qualche modo ai bisogni dei poveri e dei senza tetto. Ottima idea, bravi, provvedete. Lei forse non ha compreso. C'è gente che soffre moltissimo in questi giorni. A migliaia di persone manca lo stretto necessario. Non ci sono le prigioni? No, ce ne sono, e come? Ahimè, di quelle non c'è penuria. E gli ospizi sono ancora aperti, vero? Sì, vorrei poterle dire di no. Questa è una buona notizia. Per un momento ho temuto che galere e ospizi avessero interrotto le loro utilissime funzioni. Oh, ma signore! Noi cerchiamo di raccogliere fondi per comprare ai poveri bettovaglie ed indumenti. È in questo periodo che la povertà è più sentita e un piccolo aiuto può giungere più gradito. Quanto vuole offrire, signore? Niente, signore. Ah, forse vuole restare anonimo. Io voglio essere lasciato in pace, ecco che voglio. Io non mi regalo niente per Natale e non intendo affatto fare regali ai fannulloni. Mio malgrado ho contribuito alla costruzione di ospizi pagando le tasse e Dio sa se non sono soldi buttati. I morti di fame vadano là. C'è chi preferisce la morte all'ospizio. Preferiscono la morte? Beh, s'accomodino. Diminuirà la sovrappopolazione. Buonanotte, signori. Frattole! Malordaci, baggianate. Scavengers and sycophants and flatterers and fools, Pharisees and parasites and hypocrites and ghouls, calculating swindlers, prevaricating frauds, perpetrating evil as they roam the earth in hordes, feeding on their fellow men, reaping rich rewards, contaminating everything they see, corrupting honest men, like me. I hate people. I hate people. People are despicable creatures, loathsome, inexplicable creatures, good for nothing, kickable creatures. I hate people. I abhor them. When I see the indolent classes sitting on their indolent asses, gulping ale from indolent glasses, I hate people. I detest them. I deplore them. Fools who have no money, spend it, get in debt, then try to end it. Beg me on their knees, befriend them, knowing I have cash to lend them. Soft-hearted me. Hard-working me, clean-living, thrifty, and kind as can be. Situations like this are of interest to me. C'è il signor Scrooge. Affilo rosoi, forbici e coltelli. 2 sterline e 5 scellini per il 24, cioè oggi. Vede, signor Scrooge, noi abbiamo fatto più credito del solito. Questo è affare vostro. Affare mio è incassare 2 sterline e 5 scellini ora. Vendiamo roba per bambini. E in questi giorni la gente non può permettere... Neanch'io posso permettermi d'aspettare. Comunque io, io vi concederò altri 6 giorni. Oh, grazie, signor Scrooge. Vi costerà solo 12 scellini. 12? Non possiamo. Sono i nostri incassi di una settimana. Va bene, se preferite che io vi pignori il banco e tutta la mercanzia come è nel mio diritto, io lo farò. Pagheremo, signore. Firmate tutte e due. Arroto, coltelli, forbici e rasoi. E datemi un paio di questi. Ma sicuro? Sì, signor Scrooge. Guardate, c'è di nuovo quel tesoro di Babbo Natale. Buon Natale, signore, mi faccia la carità, un po' di carità. Lavanda, profumo di lavanda. Buon Natale, buon Natale. Via. Life is full of credulous wretches, earning what their credulous wretches, empty minds whose credulous stretches further than I can see. Little wonder, I hate people, and I don't care if they hate me. Oh, dear, oh, dear, no, no!
Non ora, signor Scrooge, la prego. 2 sterline e 6 scellini, Miller. E devi renderle ora e non poi. Vedi! Ma sto lavorando. Stai sempre lavorando. Andiamo, fuori i miei soldi. Senz'altro domani, signor Scrooge, dopo gli spettacoli di Natale. Faccio dei buoni incassi. Domani mi darai 2 sterline e 10 o mi prenderò i tuoi pupazzi. Va bene, signor Scrooge, 2 sterline e 10. Oh, che peccato, che peccato! Christmas, he's the meanest man in the old wide world, in the old wide world, you can feel it. He's a miser, he's a skinflint. He's a stingy lout, leave your stocking out for your Christmas gift, and you steal it. It's a shame, he's a villain, what a game for a villain to play on Christmas. Grazie, signore. E andate via! Presto, ragazzi! Aspettiamolo al barco! Ehi, aspettatemi! Venite. Ecco i suoi soldi. Vicomte, non preoccuparti, nessuno mi ha mai poggerato sui resti. Signore, buon Natale! Lavanda, fiori di lavanda, lavanda profumata! Rado caldo, signor Scrooge, un deferente omaggio natalizio con gli auguri di Tom Jenkins. No! E avrà una tazza di brodo gratis ogni sera dell'anno nuovo in segno di gratitudine per la sua gentilezza nel concedermi altre 2 settimane. Una settimana? 10 giorni? Una settimana. Va bene. E mettici un coperchio, lo porto a casa. Via! Scrooge.
Buon Natale! Buon Natale! Altre frottole. Tanto non ci credo! Cosa vuoi da me? Molto. Chi sei, dimmi? In vita io ero il tuo socio, Jacob Marley. Puoi sederti? Ma certo che posso sedermi. Allora siediti. Non
credi che io sia qui, vero? No, io no. Perché dubiti di quello che stanno vedendo i tuoi occhi? Perché io... forse dipende da un imbarazzo di stomaco che mi dà questi disturbi alla vista. Tu sei un'allucinazione che forse è data da me... da una polpetta non digerita, da un grumo di mostarda, da un pezzo di cacio, da una rapa vecchia. Sì, sì, ecco quello che sei. Sei il frutto di una indigestione. Tu non esisti, Jacob Marley. Sono frottole, ti dico. Sono tutte... Ora cominci a credere in me. Sì, sì, certo, assolutamente. Ma perché sei sulla terra? Perché sei venuto a perseguitarmi? E che cos'è quella grossa catena che porti? Io porto la catena che ho forgiato nella vita. L'ho fatta io, metro per metro, anello per anello, sulla terra. E non me ne libererò mai più. Così sarà per te. Non ti libererai mai della tua. Della mia? Era già pesante e lunga come questa 7 natali fa. È una catena pesante e tremenda che stai forgiando, Scrooge. Dimmi di più, Marley, ma dammi un po' di conforto. Io non ne ho da darne. No. Il conforto viene da ben altre sorgenti, Ebenezer Scrooge, e viene dato da ben altre apparizioni a gente ben diversa da te. Quando ho vissuto, il mio spirito come il tuo mai è uscito dagli angusti confini del nostro ufficio contabile. Ma sei sempre stato un buon uomo d'affari. L'umanità dovrebbe essere la nostra cura, ma raramente noi ce ne occupiamo, come ora vedrò. È stato un sogno. Ecco quello che è stato. Un sogno. Non è un sogno, Ebenezer. Per pietà, Marley, lasciami in pace. È stato proprio per pietà che sono venuto qui. Pietà per te. Io ti lascio con solo una piccola... con la possibilità di sfuggire alla mia stessa sorte. Sei stato sempre un buon amico per me, Jacob, grazie. Tu sarai visitato da tre spettri.
Io preferirei di no. Il primo apparirà stanotte quando la campana suonerà l'una. Non si potrebbe farli venire tutti insieme e togliersi il pensiero, Jacob. Il secondo verrà alle due ed il terzo ti apparirà alle tre. Ora devo andare. Marvin, aspetta. Il mio spirito è condannato a vagare per il mondo in eterna penitenza. E ricorda quello che è stato detto. Addio, Scrooge. Tre fantasmi? Ah! Tre frottole! Ah! Dieci e mezza. Un quarto alle 11. Luna! Chi sei? Sono lo spirito la cui visita ti è stata preannunciata. Tu non sembri un fantasma. Grazie. Si può sapere con precisione chi o cosa sei? Sono il fantasma dei Natali del passato. Del passato lontano? No, del tuo passato. Che cosa ti porta qui? Il tuo benessere. Essere svegliato da un fantasma a luna di notte non contribuisce affatto al mio benessere. Alla tua redenzione, allora. Alzati e vieni con me. Ma dove andiamo? Andiamo a fare una gita nella tua infanzia. Guarda, ti ricordi di questi bambini? Certo, di tutti quanti. Oh, c'è la mia sorellina. Fran! Non mi guarda nemmeno, perché? Lei non può vederti. Queste sono soltanto ombre di cose che sono già state. Io non
potevo mai partecipare a queste gite di Natale. La scuola non è completamente vuota, vero? C'è rimasto un ragazzo solitario, trascurato dalla sua famiglia. Poverino. Vorrei... Che cosa? Niente. Dimmi, che cos'è che vorresti? Alcuni ragazzi cantavano delle nenie alla mia porta ieri sera. Vorrei avergli dato qualcosa, ecco. Basta. Diamo un'occhiata a un altro Natale. Abby! Caro fratellino, vengo per portarti a casa. Davvero, Fran? Papà ora sembra tanto più buono di prima. Mi ha mandato a prenderti con una carrozza. Lo sai, passeremo tutto il Natale insieme. Prendi la tua roba. Una creatura talmente delicata che un soffio poteva fare appassire. Ma aveva un grande cuore. È vero, non lo posso negare. È morta giovane. Era sposata, con bambini. Un bambino. Tuo nipote. Sì. Ah, quello è un Natale che tu hai trascorso lietamente, ricordi? Oh, il vecchio Fezio Iger resuscitato! Io ero suo apprendista! Eida, Ebenezer! Eida, Dick! Viva! Eida, urra! Basta lavorare, ragazzi! È la vigilia di Natale, Dick! È la vigilia, Ebenezer! Smetti, sbaraccate tutto nel tempo di dire buon Natale e fate un po' di posto prima che mia moglie e le mie figlie arrivino col catino del bolso. Per Diana, quant'ero bello! E anche forte! Spostavo sacchi tutto il giorno. Quell'altro lì me lo ricordo, Dick Wilkins. Bravo ragazzo, mi era molto attaccato, mi voleva bene. Tesoro adorata! Miei carissimi amici, che questa stanza ora si ricolmi di allegria e di felicità quale nessuno mai ha potuto provare! Attacca! Of all the days in all the year that I'm familiar with, there's only one that really haunts. December the 20th. Correct. Ask anyone, call Robinson or Brown or Jones or Smith, their favorite day, and they will say December the 20th. Correct. December the 20th. What year is December the 20th? The dearest day in all the year. December the 20th. Correct. Correct. At times we're glad to see the back of all our kin and kith. But now's the date we celebrate, December the 20th. Correct. At times our friends may seem to be devoid of wit and pith. But all of us are humorous, December the 20th. Correct. December the 20th. Yes, December the 20th. The dearest day in all the year. Perché non ballavi con gli altri? Perché non ero capace. Correct! If there's a day in history that's more than any myth, beyond the doubt, one day stands out, December the 20th. Correct, I don't hear any arguments, so may I say forthwith, I wish that every day could be December the 20th. Hey! Go on.
uomo meraviglioso. Perché meraviglioso? Ha riempito soltanto pochissimi anni della tua vita. 3 o 4 forse. Che ha fatto mai per meritare tanta ammirazione? Tu non puoi capire. Aveva il potere di farci felici o infelici, di renderci il lavoro un peso o un piacere. E lo rendeva sempre un piacere. Isabel. La figlia di Fezziwig. Stavi per sposarla, vero? A thing you can't see, a thing you can't touch. I prefer green. Happiness is standing beside me. I can see him, he can see me. Happiness is whatever you want it to be. Happiness is a high hill. Will I find it? Yes, I will. Happiness is a tall tree. Can I climb it? Watch and see. They say happiness is the folly of fools. Pity poor me, one of the fools. Happiness is smiling upon me, walking my way, sharing my day. Happiness is whatever you want it to be. Happiness is a bright star. Are we happy? Yes, we are. Happiness is a clear sky. Give me wings and let me. Whatever you want it to be. You,
me. You were my day. Did all you could for me. I let you go away. E l'amavo davvero, sai. Ah, sì? Eh sì, l'amavo. Perché l'hai lasciata andare? Io non l'ho mai capito. Allora andiamo a vedere. Ebenezer. Sì? Vengo per dirti addio. Io vado via, Ebenezer. Non mi vedrai mai più. Come? Non ci sposiamo? No. Tanto tu hai trovato un altro amore. Qualcuno di più desiderabile. Non capisco di chi tu stia parlando. Questo è il tuo amore. Come riuscirò mai a capire questo mondo? In esso non c'è niente di più duro della povertà, eppure niente vi è di più condannato del perseguimento della ricchezza. Tu lo temi troppo, il mondo, Ebenezer. Io ho visto morire tutti i tuoi ideali più nobili, uno per uno, finché non ci è rimasto che quello del denaro. Ma perché? Sono cambiato nei tuoi confronti? Certamente. Ti sei fidanzato con me quando eri povero, quando eri serenamente povero. Eri un'altra persona. Ero un ragazzo. Lo vedi? Tu stesso adesso ti rendi conto che non sei più come prima. E a me piacevi così. Perciò ti rendo la libertà. T'ho mai chiesto di rendermela? A parole no, non davvero. Ma col tuo comportamento sì. Cambiando in tutto ciò che mi aveva fatto innamorare di te, sì. Incontrandomi oggi, tu non mi avresti amato. Ma come no? Se t'amo ancora. Voglio sentire loro. Isabel, mi riesce impossibile discutere problemi personali nelle ore di lavoro. Lo vedi? Se mi pesi sulla base del guadagno, ho pochissimo peso. Non conto abbastanza per te. Ti lascio col cuore pieno d'amore, ma per l'uomo che tu eri una volta. Dille qualcosa, cretino, di qualcosa! Potrai per qualche tempo soffrirci un poco, ma passerà. Allontanerai di buon grado il ricordo di quello che è stato un sogno improduttivo, dal quale fortunatamente ti sei svegliato. Non andartene, fai uno sbaglio, non andartene. Sii felice nella vita che ti sei scelto. Isabel. Isabel. Isabel! Deficiente. Io fu. I let you go away. And now I can see. Now you're a dream gone by. Oh, how could there be such a fool as I. I who must travel on. What hope for me? Dream where my past has gone. Live with a memory. You, my only hope. You, my only love. You. Ci
estasi, in convulsioni per niente. È solo la tua immaginazione. Il primo all'una, il secondo alle due. Chiunque tu sia, io sono qua! Vieni qui, Scrooge. Io ti sto aspettando. Potevo venire io lì a prenderti. Ora vengo! Vengo, vengo! Benvenuto, Scrooge. C'è troppa luce per te? Avvicinati pure, strano omuncolo. Io sono lo spirito del Natale del presente. Ora guardami bene. Non avevi mai visto uno come me, vero? No, mai. Eppure quanti dei miei fratelli hai respinto nella tua miserabile vita? No, non ho mai conosciuto nessuno dei tuoi fratelli. Perché non li hai mai cercati? E quanti ne hai di fratelli? Che anno è questo? Il 1860. Allora 1859 fratelli. Ogni anno a quest'epoca uno di noi visita questo gingillo di pianeta per portare un po' di gioia e per eliminare in parte le cause delle umane sofferenze. È per questo che sono venuto da te, Ebenezer Scrooge. Sei un omiciattolo davvero ridicolo. Lo devo ammettere. Stentavo a credere che fossi tremendo come dicevano i miei fratelli. Però ora che ti guardo, vedo che proprio dicevano la verità. Io posso assicurarti che sono un uomo integerrimo dai sani principi e un'anima generosa. Anima generosa? Tu? Non sai neanche cosa voglia dire. Però presto lo saprai. Ora bevi questo. Ma che cos'è? Assaggia! Ti piace? È squisito. Mai assaggiato roba del genere? Certo che no! E che cos'è? Il latte della gentilezza umana. In questa vita ci sono più cose di quante tu ne possa immaginare. Non ne dubito, posso averne ancora. Ebenezer Scrooge! The sins of man are huge. A never-ending symphony of villainy and infamy, duplicity, deceit and subterfuge. And no one's worse than Ebenezer Scrooge. Though man's a handy candidate for hell, I must admit, life sometimes has its brighter side as well. I like life, life likes me, life and I fairly fully agree. Life is fine, life is good, especially mine, which is just as it should be. I like pouring the wine, and why not? Life's a pleasure that I deny not. I like life here and now. Life and I made a mutual vow. Till I die, life and I, we'll both try to be better somehow. And if life were a woman, she would be my wife. Why? Why? Because I like life. It's all very well for
you, but not for me. I hate life. Nonsense, man. Why? Because life hates me, that's right. Scrooge, you're an even bigger fool than I took you for. I've never heard such a lot of self-pitying drivel. You don't even know how to live. Now you listen to me. I like life. Well, go on. I like life. That's better. Life likes me. Life likes me. Good, good. I make life a perpetual spree. Perpetual spree. Eating food. Drinking wine. Thinking who'd like the privilege to dine me. I like thinking the drink I'm drinking. That's better, Scrooge. I like thinking the thoughts I'm thinking. I like songs, I like dance, I hear music and I'm in a trance. Tra-la-la. Oom-pa-pa, chances are we shall get up and prance. Well, there's music and love to happiness is rife. Why? Why? Because I like life. Well, there's music and laughter, happiness is right. Why? Because I like life. See how much we like life. Dentro un mucchio di neve nel cuore della notte. Questo vorrei sapere dove siamo. Ecco, Scrooge. Quella là è la ricca dimora di Robert Cratchit Scrivano, che deve sia l'opulenza del suo ambiente che la fastosità delle sue feste natalizie ai sani principi e all'anima generosa del suo principale. Voglio guardare dalla finestra. Non ti costerà niente, è una buona notizia per te. Loro potranno vederlo? No, certo, è una buona notizia per loro. Avrei bisogno di un po' di quel nettare. Più tardi. Per il momento io credo sia meglio che tu veda le cose nella loro realtà. Nettare, questo è nettare, puro nettare. Non ne ho mai bevuto di migliore neanche a corte. Che peccato che sua maestà la regina e il Lord Mayor non siano potuti venire. Non sanno che cosa perdono. Assaggialo, tesoro. Bob Cratchit, sei un genio. Papà, il ripieno è pronto. Ah. Il connubio dell'oca arrosto col ripieno di cipolla e salvia alla Cratchit è uno dei prodigi culinari del nostro tempo. È la leggenda vivente della città di Camden e circondario. Ora, il solo problema che abbiamo, cara, è se mettere il ripieno dentro l'oca o l'oca dentro il ripieno. Ma poiché il fine è di metterli entrambi dentro di noi, non mi sembra che abbia molta importanza. Oh, arrivano i grandi Cratchit! Cantori di negne qui di ritorno dopo la loro trionfale tournée. È andata bene, piccolo Tim. 12 penny. Oh, bravissimi. Un altro grandioso esploit del giovane Tim Cratchit, mago della finanza a soli 7 anni di età. Il più giovane milionario del vasto impero dei Cratchit. Ora, signore e signori, se posso rubare un momento del vostro tempo prezioso, vi chiedo di fare un brindisi alla felicità e alla salute dei due gentiluomini alla cui industria e generosità si deve il nostro sontuoso pranzo di Natale. Mastro Timothy Cratchit, Tim, e il signor Ebenezer Scrooge. Ma che cosa vuoi fare? Rovinarci il Natale? Col suo denaro ho pagato l'oca, cara. No! L'oca l'hai pagata col tuo denaro. Ma con la paga che mi ha dato lui. E che ti sei guadagnato duramente. 15 scellini a settimana, 3 penny l'ora. E in 8 anni neanche un aumento. Credimi, te li sei sudati. Oh, ma il signor Scrooge mi assicura che i tempi sono duri. È vero, lo sono per noi, non certo per lui. Non di meno è il fautore del nostro banchetto e brinderemo a lui. È giusto. Ehi, sentito, sì.
È il fautore del nostro banchetto, sì. Vorrei averlo qui. Sai come gliele canterei e non sarebbero nenie. E m'accompagnerei col bastone. Ethel, ti prego, i bambini. È Natale. Sì, deve essere proprio Natale per brindare a un miserabile, a un sordido avaro come Scrooge. Ma Ethel... Sai che lo è, Bob. Nessuno lo sa meglio di te, povero amore. Al Natale, tesoro. Bambini, brinderemo a vostro padre per tutto l'amore e la felicità che ci dona. E al piccolo Tim perché guarisca presto. E per amore di vostro padre, io berrò perfino la salute di quel miserabile di Scrooge. Lunga vita a lui e a tutti noi. E buon Natale a voi, figli miei. Buon Natale! Dio ci benedica. Dio ci benedica tutti. Come ho detto al Lord Mayor, se sua maestà la regina si dovesse annoiare, gli ho detto, la scarrozzi fino a Camden Town, ho detto, un sorso di punch di Bob Cratchit e una canzone di piccolo Tim le ridaranno subito il suo regale buon umore. Il punch, eccolo. Dov'è la tua canzone, piccolo Tim? On a beautiful day that I dream about, in a world I would love to see, is a beautiful place where the sun comes out and it shines in the sky for me. On this beautiful winter's morning, if my wish could come true somehow, then the beautiful day that I dream about would be here and now. On this beautiful winter's morning, if my wish could come true somehow, then the beautiful day that I dream about would be here and now. Bravo, Tim! Bravo! Bravissimo! Bravo, Tim! Bravo! E ragazzino antipatico. Sai, Scrooge, ci sono poche cose più disgustose del vedere una famiglia felice che si gode così il Natale. Non ne convieni? Però quel Bob Cratchit mi è piuttosto affezionato. Anche sua moglie, te ne sei accorto? Perché non mi conosce a fondo. Questo è uno dei pochi casi in cui la fortuna l'ha assistita. E cosa ne sarà del piccolo Tim? Che novità! Ti interessi a un bimbo malato? Che ti succede? Hai perduto il senno? Non burlarmi, spirito! Tim è molto malato. Non che abbia tanta importanza per me se lo sia o no, ma lo è. È malato, sicuro. Vuoi dire gravemente malato? Ma vivrà. Vivrà! Che importanza per te, Ebenezer Scrooge? Se dovesse morire, meglio che si sbrighi, a scanso della sovrappopolazione. Abbiamo un'altra visita da fare. Signore e signori, per favore, volete concedermi qualche minuto di attenzione? È giunto il momento che certamente voi tutti attendevate in questa vigilia di Natale. Il momento di bere alla salute e alla felicità del mio caro ed arcinoto zio Ebenezer. Sembrerebbe sapesse che io sono qui. Ma no, che non lo sa, non può vederti. Harry, sono 5 anni che vengo a passare la vigilia qui da voi e non sono mai riuscito a capire questo malsano rito di brindare alla salute di tuo zio Ebenezer. Tutti sappiamo che è il più miserabile, vecchio, spilorcio che abbia mai calcato questa terra. Quello chi è? Oh, un tuo estimatore. Caro Tom, è molto semplice. Mio zio è senz'altro il più spregevole dei vecchiacci, peggiore di quanto vi sia dato immaginare. Appunto, dicevo. Ti trovi molto da ridere? Che tu ci creda o no, ti vuole bene. Però io la vedo così. Se ho la forza di fare gli auguri a lui, che è senza discussioni il più odioso e il più meschino di tutti gli esseri viventi, posso avere l'intima certezza di essere un uomo veramente magnanimo. Ora lo so. Aspetta, non è finito.
E in fondo, gli voglio bene. Che ti aveva? Veramente. Non so, io sento che nascosto nel profondo di quella abominevole sua carcassa c'è qualcosa di umano che lotta per venire fuori. Attento che non venga fuori qualcosa di peggio. Ah, peggio di così. Comunque, per questo lo invito a pranzo ogni Natale, nella remota speranza che un giorno possa convincerlo ad aumentare di 5 scellini la paga del suo scrivano. Che Dio sa se non sarebbe l'ora, eh? Generoso con i soldi degli altri. Harry, va bene, ma ora basta. Mi rifiuto di farmi rovinare il Natale dallo zio Ebenezer. Faremo musica, balleremo e poi faremo qualche gioco. C'è un nuovissimo, molto bello, si chiama Il Gatto Scarlatto. Ah, è divertentissimo. Un gioco che stimola i riflessi poetici. Quanto a te, nipote, se tu fossi nel mio testamento ti diserederei! Scrooge, ritorna qui. Ne devi sentire ancora. Aumentare la paga a credito. Su, su, girate più in fretta. La conosco questa. La cantavo quando ero ragazzo. Il gatto scarlatto è solitario. Il gatto scarlatto è sedentario. Il gatto scarlatto è sospettoso. Il gatto scarlatto è silenzioso. Il gatto scarlatto è sentimentale. Il gatto scarlatto è sensazionale. Il gatto scarlatto è... Ah, fuori, basta! Fuori! Stavo per dirlo! Vedete come si arrabbiano quando perdono, è magnifico! È fuori, ora con la M! La M, M! Ora con la M! Il gatto scarlatto è meraviglioso! Il gatto scarlatto è meticoloso! Il gatto scarlatto è il gatto scarlatto è... Me ne sto... Il gatto scarlatto è... Mesto! Dimmesto! Ti avevo detto mesto, perché sei così testone? È sempre stato testone questo qui! Che lettera? S! S! Il gatto scarlatto sognatore. È... Sognatore! Il gatto scarlatto è... Sognatore! Scarlatto è simulatore! Simulatore! Scarlatto è scocciatore! Oh, mi è proprio... Scocciatore, dillo! Che fuori? Io stavo proprio per dire scocciatore! Cretino, sei fuori! Ce n'erano tanti, signore, soffiatore, seduttore! Fuori, fuori, fuori! Il gatto scarlatto è osservatore! Il gatto scarlatto è ossessionato! Ora basta, dai, che bisogna andare via, che è tardi! Addio, auguri! Ero bravo a questo gioco! Ma era passato tanto tempo! Grazie, caro! Ho passato una serata magnifica! Quel gioco del gatto scarlatto! Me la sono scavata abbastanza bene, addio, auguri! Auguri, grazie! Devo riconoscerlo! Non avevo passato una vigilia come questa da quando ero giovane apprendista del vecchio Fletchwick tanti, tanti anni fa! Che bei Natali si passavano a quei tempi, fantastici erano. Aveva quella figlia, mi ricordava tua madre. Si chiamava Isabel. Oh. Oh. Isabel. Happiness was standing beside me. I could see her. She could see me. Happiness is whatever you want it to be. Scrooge, ti ho portato a casa. Non te ne andrai. Il tempo che posso passare sulla terra è molto breve. Ora devo lasciarti. Ma noi due abbiamo ancora tanto da parlare, non è vero? Non c'è mai abbastanza tempo per fare o dire tutte le cose che vorremmo. Il segreto è tentare di fare più che si può nel tempo che si ha. Sì, ma... Ricorda, Scrooge, il tempo vola.
E all'improvviso di tempo non ce n'è più. Però, senti, rimani, non lasciarmi. Sei, perché è così buio? Non ci vedo. Non ci vedo. Oh mio Dio, perché sono qui? Sono a letto, è normale, è qui che devo essere a quest'ora di notte. Ho sognato ancora, ma per forza. Il gigante. Devo essere matto. Ma che gigante! Ma che fantasmi! Sei forse il fantasma del Natale che deve ancora venire? E sei qui per mostrarmi le ombre delle cose che accadranno nel tempo davanti a noi, è così, spettro? Spettro del futuro, tu mi fai più paura di ogni altra apparizione che ho avuto. Ma sapendo che il tuo scopo è quello di farmi del bene, e dato che spero di diventare diverso da quello che ero, io sono pronto a stare in tua compagnia. Spettro, parlami! La notte passa presto e io so che il tempo è prezioso per me. Guidami, spettro, guidami! Ecco fatto, amici. Splendente come i lieti pensieri che solo a pronunciare il nome di Scrooge irradiano le nostre menti. Signore e signori, ascoltate. Siamo qui riuniti oggi perché siamo accomunati da uno stesso fine. Lasciatemi finire! Manifestare i sensi della nostra gratitudine al signore Ebenezer Scrooge. Credo che nessuno di noi possa riuscire a trovare le parole per descrivere quello che sentiamo intimamente nei suoi confronti. Questo è il futuro? Va bene, amici, va bene. Io capisco perfettamente i vostri... E Tom Jenkins, quello del brodo caldo, mi deve 6 sterline. Mi sembra stranamente felice per uno che affoga nei debiti. E tutti questi mi devono soldi. Mi amano e non me ne ero mai accorto. Cercatevi di nascondere la vostra commozione, vi prego. Sì, siamo tutti profondamente commossi. E quelli di noi che in tanti anni hanno avuto debiti con lui non scorderanno mai. Che cosa meravigliosa ha fatto per noi tutti, non è vero? Allora 3 urla per il signor Scrooge! Che cosa ho fatto? E comunque sono felici e la causa della loro felicità sono io. Amici, io vi ringrazio dal profondo del cuore. E io ricorderò questo momento fino alla mia morte. Posso dire con tanta modestia che io ho lavorato sodo per tutta la vita. Sì, per meritare questa vostra bella, commovente dimostrazione di affetto. Signore e signori, vi prego, a nome di tutti quelli che si sono qui riuniti, vorrei dire, se posso, che noi siamo tutti infinitamente grati per quello che il nostro amico ha fatto oggi per noi, e pertanto vorrei solo dire... Oh, what our friend has done for us tonight, and therefore I would simply like to say... Thank you very much, thank you very much. That's the nicest thing that anyone's ever done for me. I may sound awful Dutch, but my delight is such, I feel as if a losing war's been won for me. And if I had a flag, I'd hang me flag at,
to add a sort of final victory touch. But since I left me flag alone, I'll simply have to say thank you very, very, very much. Thank you very, very, very much. Very much, thank you very much, and that's the nicest thing that anyone's ever done for me. It sounds a bit bizarre, but things the way they are, I feel as if another life's begun for me. And if I had a cannon, I would fire it to add a sort of celebration touch. But since I left me cannon at home, I simply have to say thank you very, very, very much. Thank you very, very, very much. Hooray for coming to Fairmont. And so say all of us, thank you very much. Thank you very much. That's the nicest thing that anyone's ever done. Would be fun for me. Hey, you woke my baby. Will you keep quiet? Beg your pardon, lady. And if I had a bugle, I would blow it. Shh, to add a sort of as your father touch. Since I left you bugle alone, I simply have to say thank you very, very, very much. Thank you very. Questo colore stanca gli occhi. Non voglio farmi trovare con gli occhi gonfi da vostro padre. È l'ora in cui ritorna. Ritarda. In questi ultimi tempi cammina meno spedito. Ricordo quando tornava con il piccolo Tim sulle spalle. Veniva quasi di corsa. Tim era così leggero. E anche il cuore di papà era più leggero. Dov'è Tiny Tim? Portami da lui. On this beautiful winter's morning, if my wish could come true somehow, then the beautiful day that I dream about would be ora vado, bambino mio. Devo aiutare la mamma per il pranzo di Natale. Io tornerò a trovarti domani, a quest'ora. Va bene? Oh, sì. Povero Tiny Tim. Spettro, mi hai mostrato un Natale che deve venire, che riunisce gran felicità con gran tristezza. Ma che cosa ne sarà di me? Gli sbagli della mia vita, mi pentirò, lo giuro, mi pentirò! Ah!
Dovevo immaginarlo, era ovvio. Ho sentito che venivi giù oggi e sono venuto ad accoglierti e a guidarti alle tue stanze. Nessun altro voleva farlo. Sei stato molto gentile, Marley. Io sono morto. Non è vero, Marley. Qui sei arrosto morto. Ma io speravo di finire in paradiso! Speravi davvero? Potrai trovare il tuo ufficio qui, un po' piccolo, ma non certo peggiore del tuo. Ufficio? Le tue attività in vita piacevano tanto a Lucifero che ti ha voluto come suo tirapiedi. Un raro onore. O sarai per lui, diciamo così, quello che Bob Cratchit era per te. Non è giusto! È diabolico, ma lo confesso, ho trovato che in fondo la cosa è divertente. Eccolo qua, mio caro Ebenezer. Il tuo ufficio. Ma fa un freddo tremendo qua dentro. Lucifero ti ha spento il riscaldamento. Sa che ami le economie. Sarai il solo uomo all'inferno ad aver freddo. Sta attento ai topi. Sono così voraci. I topi! Oh, quasi me lo dimenticavo. Infatti mi pareva. Abbi pazienza se la tua catena non era pronta per il tuo arrivo. È così grossa che giù in fonderia hanno dovuto fare gli straordinari per finirla. È perfino più grossa di quanto avevo immaginato. Oh, ecco l'arrivo! È bella e ti dona molto, sai. Aiutami. Ah, frotto. Buon Natale. Non mi lasciare. Possibilità per cambiare e non sarò mai più quello di una volta.
begin again. I will build my life. I will live to know that I fulfilled my life. I'll begin today. Throw away the past. And the future I build will be something that will last. I will take the time I have left to live, and I will give it all that I have left to give. I will live my days for my fellow men, and I'll live in praise of that moment when I was able to begin again. I will start anew. I will make amends. And I'll make quite certain that the story ends on a note of hope, on a strong amen. And I thank the world and remember when I was able to begin. Mi sento leggero come una piuma! Abbasso tutte le scartoffie! Vola! Mi sento visto come un passerotto! Buon Natale a tutti! Jacob Marley! Dovunque tu sia! Vedrai come cambierò, te lo giuro! Sì, cambierò! Senti, senti ragazzo, che giorno è? Oggi? Oggi? Ma è il giorno di Natale! Viva il Natale, non l'ho perduto! Gli spiriti hanno fatto tutto in una notte. Loro possono fare quello che vogliono, sai? Sì, che possono, possono. Salve, mio giovane amico. Salve. Conosci il pollivendolo qua vicino? Certo che lo conosco. Sei un ragazzo intelligente, un ragazzo sveglio. Per caso, sai se hanno venduto quel tacchino premiato che aveva appeso fuori? Non quello grande, quello enorme. Ma quale dice? Quello grande come me? Quanto sei simpatico, spiritoso. È un piacere parlare con te, sì, proprio quello. C'è ancora? Ah, sì? Va a prenderlo. Cosa? Ecco, due sovrane. Sveglia il pollivendolo e digli di aprire la bottega. Ti raggiungo fra 5 minuti. Fatti dare quel tacchino e io ti darò mezza corona. Avanti! Corri! Corri, corri! Oh, che caro bambino! Sai che mi piacciono i bambini? Questo sì che si chiama tacchino. È grande 2 volte Tiny Tim. Vieni, ragazzo. Facciamo aprire il negozio di giocattoli. Grazie. Buon Natale. E questo. E un po' di questo. E il cavallo a dondolo. E poi dei pifferi. E qualche trombetta. Ah, sì, sì. E quella bambola. E degli archi con le frecce. Ah, sì, sì. Voglio anche questa mazza da cricket. E il pallottoliere e anche una trottola e un piano e tutte quelle bambole. Tutte quante? Sì. Oh, questo mi piace. Questa bella carrozza e parecchi aquiloni. E il cavallo e queste barche e un po' di questi. Oh, che bello! Ah, anche questo. Quanto costa tutto? Beh, non importa. Ecco qualche sovrana. Può tenersi il resto. Grazie, signor Scrooge. Potrà ricorrere all'aiuto di quanti ragazzi vuole perché mi trasportino questi deliziosi oggetti a destinazione. A ognuno io darò mezza corona. Mezza corona, sì, signor Scrooge. Signor Scrooge, che è successo? Che è successo? È semplicissimo, Pringle. Ho scoperto che io... adoro la vita!
like life. Life likes me, life and I fairly fully agree. Life is fine, life is good, especially mine, which is just as it should be. I like pouring the wine, and why not? Life's a pleasure that I deny not. I like life, here and now, life and I made a mutual vow. Till I die, life and I, we both try to be better somehow. And if life were a woman, she would be my wife. Why? Because I like life. Oh, gli scivoloni! No, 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 io. I like life, life likes me. I made life a perpetual spree. Eating food, drinking wine, thinking food like the privilege to dine me. I like living the life of pleasure, wanting only to take my leisure. I like songs, I like dance, I hear music and I'm in a trance. Tra la la, oh papa, chances are I shall get up and prance. Where there's music and laughter, happiness is ripe. Why? Because I like life. Oh, zio venite! Ah, buon Natale a te, caro nipote, e anche alla tua incantevole moglietta. Stavamo giusto venendo a casa tua con i regali. E queste sono l'omaggio di un vecchio stupido che rimpiange i Natali passati che avrebbe potuto trascorrere con voi. Ma dov'è? E questo è per te, mia cara. Un regalo di nozze un po' in ritardo. Ah, zio Ebenezer, grazie. Ci mettiamo a tavola alle 2. Possiamo contarci? Vieni. Va bene. Sì, ci sarò. Sei proprio tanto caro. Tanto caro. Sua oca signora Cratchit potrà usarla come ripieno perfetto. E dove sono gli altri doni? Questa bambola è per te, mia cara. E questa è per te. E questa bella bambolina è per te.
questi, Cratchit, sono per te e la tua buona moglie. Ma ora devo andare. Come immaginate, ho una giornata molto piena e ho molte altre visite da fare. Ah! Io quasi dimenticavo. Questa non l'avrà mica rubata. No, non l'ho rubata. È un regalo per te. Puoi tenerla. Buon Natale, Tiny Tim. Tu ancora non mi hai riconosciuto, vero, Cratchit? Sì. No, sei Babbo Natale? No, no, no. Sei il signor Scrooge. È impazzito. Sta tranquilla, cara. È una forma buona. No, no, non sono impazzito. E lunedì, quando il tuo stipendio sarà raddoppiato... Raddoppiato? È pazzo davvero. Discuteremo insieme di come potrò aiutare la tua famiglia. Per cominciare, troveremo i medici bravi per guarire Tiny Tim. E lo faremo guarire. Sì, e ci credo. Credo a tutto, credo. E che questo sia il Natale più bello di tutta la vostra vita. Tom Jenkins, Tom Jenkins, per quelle 6 sterline che mi devi... Ah, mi aveva concesso qualche altro giorno, signor Scrooge. Vuoi tenerle? È il regalo di Natale che faccio a te. Oh, Dio benedica questo santo Natale e benedica lei, signor Scrooge. Thank you very much. Thank you very much. That's the nicest thing that anyone's ever done for me. It sounds a bit bizarre, but things the way they are, I feel as if another life's begun for me. E questo vale per chiunque altro mi deve dei soldi. Teneteveli, ve li regalo. Non ho più credito. That's the nicest thing that anyone's ever done for me. It isn't every day good fortune comes my way. I never thought the future would be fun for me. Così farò ad ogni Natale! Thank you very, very, very much! Thank you very, very, very much!
Salve! Io non so se tu mi puoi sentire vecchio, Jacob Marley, e non so se le cose che ho visto erano frutto della mia immaginazione, ma detto fra vecchi colleghi, finalmente abbiamo passato un buon Natale, vero? Ora devo lasciarti, mi devo fare meglio per andare a passare il Natale con la mia famiglia.